musica poi la gava capito ragazzi era ovvio non potevo vincere che vi volevo dire raga io ho bisogno di una mano allora 4 win 1 lusso e tilta non so come spiegarlo tiltare non è questo tiltare è quando speri di perdere la partita non è questo non è tiltare questo è avvilirsi mi posso avvilire almeno eh ho il diritto di avvilirmi voi non piangete se venite frenzonati io e il master che mi diamond zona è un problema per te porco dinci esci i piedi paolo sfogati con noi certo ifrit mi sfogo con te se solo tu no no perché mi voglio sfogare con te non ha senso questa cosa mi voglio sfogare con me voi non c'entrate nulla una cosa fra me e paolo si oh my god è umano quando dite the god non sono the god mi escono i predict a culo la sapete questa cosa quando flash io li grabbo è tutto culo quello io dico vabbò andiamo qua e li grabbo culo quello è tutto è culo ok è culo quello quando faccio le colle al baron non so nemmeno quello che cazzo sto facendo diciamo favo il baron ragazzi tutti vengono come le cazzone facciamo il baron facciamo il baron non è vero tu sei forte no io sono un cesso se no avrei già fatto il master sono un cesso di merda e se tu sei gold non sei più cesso di me io sono stato bustato tiè mi ha bustato capo di tutti ti giuro mi ha bustato ha preso ha giocato blitz gianna karma e morgana e mi ha bustato sono stato bustato da lui e sai un'altra cosa gioco solo quei 4 campioni perché ho pagato gli script non è culo io scripto ho pagato 2300 euro negli script ti dico un'altra cosa sai con quali soldi li ho pagati con i soldi che mi donate io compro gli script si è così te resti ha bustato guarda quello è impossibile ma sapete che vi dico ragazzi sapete cosa cazzo vi dico innanzitutto c'è solo un king della landa e in secondo luogo io vi metto sta canzoncina e vi giuro quanto è vero il signore che non faccio il master faccio il challenger e tutti gli haters che dicono che faccio grab a culo se la prenderanno proprio in quel posto dove non batte il sole bastardi infami ladri